Eccoci, sei pronta? Saluta un po', guarda c'è mamma lì, ciao mamma, ma che fai? Tu fai yes? Mi sa, fai yes, fai così dai, yes, è tutto a posto, eccoci, è tutto a posto, forza, forza, forza Saluta, manda un bacio, manda un bacio mamma, manda un bacio mamma, manda un bacio